Sono circa 2000 l'anno i terremoti in Italia e tra le regioni più a rischio c'è proprio la Sicilia. A dirlo sono i dati del rapporto Terra e Sviluppo del Consiglio Nazionale dei Geologi che sono stati diffusi da Gianvito Graziano, il presidente del CNG, intervenendo sul terremoto verificatosi in Emilia-Romagna. Ben 3 milioni di persone abitano in zone ad alto rischio sismico, dicono, 21 milioni quelle che abitano in zone a rischio medio. Le zone ad elevato rischio sismico sono circa il 50% del territorio nazionale. Il nostro è un paese sismicamente vulnerabile, con edificati in larga parte ancora poco idonei a resistere bene ai terremoti e o ubicati in zone geologicamente poco idonee. Il 60% degli 11,6 milioni di edifici italiani a prevalente uso residenziale è stato realizzato prima del 1971, mentre l'introduzione della legge antisismica per le costruzioni in Italia è del 1974. I comuni potenzialmente interessati da un alto rischio sismico sono 725, quelli a rischio medio sono 2344. Gli edifici che si trovano in zone a rischio sismico sono poco più di 6 milioni, mentre le abitazioni sono più di 12 milioni. Le regioni a maggiore rischio sismico, rileva Graziano, sono la Sicilia, con 22.874 km con 4.665.992 residenti in aree potenzialmente a rischio sismico. La Calabria con 15.081 km² e 2.009.330 residenti. La Toscana con 14.408 km² di aree potenzialmente rischio sismico e 2.768.539 residenti. E la Campania con 12.319 km² e 5.318.763 residenti in aree a potenziale rischio sismico.